principessa jasmine siete molto bella per questo voglio darvi 10.000 dollari per sposarvi con me principe rick sfondate siete molto gentile per questo voglio darvi due di picche per farvi andare via da qui che caratterino jasmine non puoi cacciare tutti i pretendenti devi sposarti ma padre se mai dovessi sposarmi vorrei che fosse per amore per amore dei soldi certo rick sfondato non è abbastanza ricco non contano solo i soldi padre deve essere anche un minimo sexy ma jasmine non puoi aspettarti che di punto in bianco arrivi un principe importante e ricco e che sia pure giovane e sexy buona serra e voi chi siete? sono il principe aladin e volevo dire aladin e intendevo dire aladin e volevo dire stracciolen e volevo dire il principe abububue siete un principe oh quindi siete ricco bene bene jasmine mi piace questo giovane da dove avete detto che venite? non l'ho detto non l'ho detto non l'ho detto in provincia di udine è un bellissimo posto principessa jasmine vorreste venire a fare un viaggio sul mio tappeto volante ma è sicuro? certo ti fidi di me? come? ti fidi di me? cosa? ti fidi di me? non ho capito ti fidi di me? cosa? ti fidi di me? cosa? ora vieni con me verso un mondo d'incanto le parole le cambio per evitare copi rari sai qual è la cosa che mi piace di più di te? quale principessa? che non sei un'ostracione è quello che mi riesce meglio è che sei una persona onesta principe abububue da non l'ho detto l'onestà è fondamentale il mondo è mio per te caffè patente e libretto signore orco can e l'ultima cosa che si aspettava era tre auto un solo coglione non ci provare e allora approfittiamone e spottaniamo tutto no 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 AHHHHHHHHHHHHHHHH Un momento, McQueen è imbottigliato in mezzo ai rocfami. Quel novellino non ce la farà ad uscirne! Non tutto intero intendo. SI VOOONAAAAS Guarda che roba. Quello non è volare No, questo è morto, raga, no, questo è morto E si è rotto tutte le ossa del corpo, veramente, all'obbito Ti servono gomme nuove, idiota Siamo vicini al podio in attesa del risultato McQueen è stata una mostra rischiosa a non cambiare le gomme A me lo dice Dove troverò mai qualcuno che sappia farmi il pieno di sabbolo? Sul serio, è stata proprio una scopita straordinaria Fammi il piacere, tuono Come no, tuono, che vuol dire con questo tuono? Beh, sai, il tuono arriva sempre dopo La saitta Ehi, amico, hai del tegato in pista Ma che cazzo Come dice? Sei stupido Come dice? Sei stupido Ah, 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 ah Life's like a road that you travel on There's one day here and the next day gone Sometimes you bend, sometimes you stand Sometimes you turn your back to the wind There's a world outside every darkened door Where blues won't haunt you again more Where the brave are free and love are sore Come ride with me to the distant shore We won't hesitate To break down a garden cave There's not much time left today There's not much time left today Come to all of my butterflies God Grazie a tutti I'll be there when the light comes in You shall not be a survivor Life is a highway I wanna ride it all night long If you're Tutta la notte con care e mignotte Accendi fari pezzo di merda Nella mia città non si corre 1,2,3,4,5,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6 Guarda mia! Che c'è? Ho dimenticato di pulirmi il culo! Carla Trezzi? Sì, Carla Trezzi, ma per gli amici sa un finichetto! Davvero magnifico! Se questo ti sembra magnifico quando vedi il resto schianti! Sì, sì, sì! Ti rimorchio! Ah! Oh no! Uh, non ci voleva! Ecco, lei è Bessie! La miglior asfaltatrice mai prodotta! Ti condanna a svolgere un lavoro socialmente utile! Mi dà un certo distacco! Oh, saracco! L'ho! La miglior asfaltatrice! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Eeeh! Tira reti intorno al pico e tornerete qui! E niente spitoni, niente imbrogli! Niente spitoni, niente imbrogli, niente morsi, niente colpi di testa, niente colpi di morsi, niente testa, niente spruzzi di spezzba! Vedi come scopi le picchie? Da schifo! In realtà sono due! Aaaaaaah! Addio Radiator Springs! E tanti saluti a Bessie! California! Sto arrivando! SIIIIIIIII Volevi!! Ragazzo mio, non siamo così stupidi come pensi! Ma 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 ma, ma come avete fatto? Te l'abbiamo tolta mentre è risvenuto! CAU! Signori, sceriffo, salvo sceriffo, scerblas, o fidesh, erognes. Sì, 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 ehi, non è tropello, io non sono un bulldozer, sono un fi-richetto. Oh oh oh, fi-richetto. Arriverete al picco Willy, girerete intorno al picco, e tornerete qui. E niente spittoni, niente imbrogli, niente sputi, niente morsi, niente colpi di testa, niente mutilazioni. Detali morse niente, oi lodi snorse niente. E niente coltellate alla schiena, e niente bighellonaggio. Attenzione! Signori! Niente coltellate alla schiena, e niente coltellate alla schiena. Ehi, eri elegante come una berlina o eri scattante come un go-kart? Non mi ricordo. Guidi come aggiusti le strade a un go-kart. Sei un giudice, un dottore e... E vai per Cactus. Anche un esperto di corse. La farò semplice. Se vai forte e vuoi andare a sinistra, devi sterzare secco a destra. Oh, certo. Una cosa molto sensata. Grazie! O dovrei dire no grazie, perché nel mondo del contrario... ...sterza a destra per andare a sinistra, sì! Sterza a destra per andare a sinistra. Ehi, che cazzo è la lesbica, la lesbica, la lesbica! Eh, l'hai notato, eh? Io adesso vado, devo... E si scambiano un vaginoo. Boninoo, niinoo. Ho avuto un risaurimento verboso! Come dici, scusa? No, cazzo! E poi c'è la sua risposta! Oh! Sì! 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 Stata indietro, parassiti su chi cazzo! Chica, ciao! Ci stai, ciao! Ci stai! Che ne dici di questo? Veramente, una cosa ci sarebbe... Ebberebbe... YIUHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOOHOO